Io voglio lavorare. Se non c'è niente di lavoro, trovo io solo qualche cosa di fare. I want to work. If there is no work, I will find myself something to do. Ich will arbeiten. Wenn keine Arbeit da ist, dann finde ich selbst etwas zu tun. Vreau sa vances. Daca nu este de lucru, gasesc eu singur ceva de facut.